Buon anno sono gli sbagli Filippi Una volta mi invitarono alla pappella Non lo so perchè stai a conto, portavamo su un po' e... Ma faccio fai di usare Ci troviamo qui alla festa di Bari San Nicola Oggi che giorni? 8 8 maggio 2013 Ma sei a fondo? Ma sei a fondo? E' un bel lavoro E' un bel lavoro Onesti Da quanti anni non vai a trovare San Nicola? Giaca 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 Non ci sono E' un bel lavoro E' un bel lavoro In italiano Assolutamente È un bel lavoro Un loro progetto